caldi orizzonti di riflessi dorati, da assopite pietre nell'estasi rapiti, dirompenti onde su petali di roccia infrante, baluardi di riverberi evanescenti, rossastri graniti immortali, in letti di fronde immersi, voce di contrasti antichi, sparse nubi di fuoco in limbi di cielo, nel forzato riposo frange di terra da oscure acque lambite, logorate impronte nel turbinio di erpicanti selciati, ardite mura, inespugnabili, da leggera brezza rinfrescate, solchi di vento, canto di sirene, piccanti aromi di vicoli nascosti, nel chiarore di fragili lanterne. Perla del mio riposo, inconfondibile sogno di anelato respiro, verso te mani protese, come avvinte a sterile abbandono, sostanza di vita, un giorno ti tornerò. Buongiorno. Io reciterò qualcosa della mia infanzia, i miei ricordi. Ricordi. Cosa sono i ricordi se non frammenti della nostra vita che conserviamo nell'archivio della mente? Un bisogno istintivo di tornare dove si è nati, a rivedere quei cari luoghi, a risentir profumi dimenticati. Della mia infanzia ricordo estate lunghe, torride, afose. I vecchi ho trovato seduti sui sgabelli impagliati davanti all'uscio di casa, allungavano le gambe indolenzite con una smorfia. Avevano espressioni pressose, volti stanchi, scavati. Il sole ci lasciava dopo aver tinteggiato un leggero colore rosato sui muri scrostati. Attorno era silenzio, un'immobile tristezza. Le donne, ombre silenziose, sempre in movimento, vestiti smonti, usurati, occhi senza speranza, gioventù rassegnata ad un precoce declino. Ecco cosa ricordo, un'infanzia triste, sofferta, un peso che da anni ancora mi trascina.